anima uno scrigno per la tua anima. Farò del mio cuore un forziere per il tuo amore. Farò del mio petto un rifugio per le tue pene. Ti amerò come la natura ama la primavera. In un paese lontano da Milano, sul rivado conta il cuore in mare, più sna che la sua gente, la mai ricevuto gentilmente. I più snaghesi, in persona d'antica tradizione, da danno il benvenuto con la benedizione. Loro, ai numili da cuore, la stringuta da mano, all'avar più sede un tesoro. Sui laber gane il sorriso sempre pronto, come essa abbracciasse in su il monte. E gli occhi sbarluse in caparan brillante, parlano d'amore e tant'altro. Leggendo origine contadina, l'urangemò de prima mattina, a gan tanta semplicità e profumo d'onestà. Mia destra, state sedi contenta la mattina, sedi sempre arrabbiata prima, a ripianginò i fracassi della città, perché senti usei a cantare, profum d'erba appena tagliata, da terra incontaminata, come l'è la gente periferia, due ca, le adesso, camia. La quiete del vespro spandea la sua atmosfera serena e l'aia felice viveva l'attesa di prossima cena nei vaghi contorni arrossati dall'ultimo raggio di sole. C'è un flebile udir di belati e intorno un effluvio di viole. Sono tutti invitati a distesa ad ogni finir di giornata, ed ogni persona è protesa all'opera a lui designata. C'è chi va stipando i pulcini, chi il can va legando al catena, si pone il paletto e scende serena la notte. Rimane desolatamente vuoto il mio cuore. Tutto sembra avvolto in un velo di tristezza. Una donna di incontrare lungo il proprio percorso dei tratti più accidentati, più bui, più tortuosi. Qui tutto cambia, si trasforma, si distorce. I sogni più belli diventano incubi. L'amore diventa sofferenza. Il sole un insignificante sbiadito astro. All'alba la bruma levita, profumi sveziati, dietro lacrime, sorprese di rugiada. Nuova luce alla brulla campagna, ma un cuore brilla tremante. Piccolo naviglio, nasci col fresco colore nel grembo della terra. Tenero fiore appena schiuso, a una madre ricordi la sorgente di un soffio vitale. Thank you.
scivogliando dal fiume ti separi. Caparbio, rifuggi un sapore amaro dentro te. Quella volta che ero un piccolo ragazzo, non c'era nulla, non avevo nulla, solo spensieratezza. Tanti campi, poche case, quattro amici e sogni di ragazze. Tanto lavoro, mal di schiena e un solo piatto di minestra. Un padre severo, ma giusto. Una madre come Maria. Poi una lettera per la Russia, per la patria. Guerra. Tanto freddo, tanto odio, tanta fame, tanti morti, tanto sangue, tanta dolce neve, tanti addii. Ricordo ancora quella volta che mio nonno mi raccontava questa storia e guardandolo negli occhi mi sembrava ancora di vedere la neve cadere. Aprile. Sì, esattamente era la metà d'aprile. Incredibile. Sono già trascorsi così tanti anni. Un secondo allora sembrava eterno per me. Tanti giorni sono passati, non sempre felici. Avevi 8 anni quando iniziò la mia storia con lui. Vorrei avere un paio d'ali per volare al di là dei pregiudizi, superando gli sguardi curiosi della gente. Vorrei cancellare tutta l'infelicità, annullare la stupidità di chi non comprende. È una gioventù che la gaveva niente e la si divertiva con niente. Se un tot de legno in mancia paum, a rela giugaum, o a scundun in mesa al megum, intanto che i vecchi trebiaven, o in telor sapaven, era in gob d'altro laura. Ma senza mai per la voglia de fa. La bugada la mamma la faceva in dal sejon, dai lenceu ai calzon. I tusan andavano in stala a scaldas e ricamavan la dota per sposas. D'inverno la scighiera come un mantella t'avvolgeva. Per i strad gerano l'illuminazione, se camminava in processione. Tan l'era fusca, sa vedevano da nans, e s'andava a sbattere il nas. Desta insema, ghiera la brama, intan sa rideva e sa scherzava. I bagagli del dedinque, a riden, se gassadis, che con un tot de len, di giugà al servizio. A gantuc, el DVD, e el PC, e stantacà tutto il dì, invece nun. Andavamo in sulera, a balà e a cantà ogni sera, a scaldarsi intorno al falò, e i lugher sbiancavano nel paltò. S'era un po' a re, ma felice e contento, e vivevum dignitosamente. Ghera una volta, adesso in più, e mi rimpiangi i bei tempi, andà, che ritorna in più. Galletto a far da segnavento, ha una gran coda dall'austero aspetto, di dominare il mondo par contento,
li beccia da sinistra. Lui, ubbidiente, si pone con la giusta angolazione. Ma se più forte dalla destra sente lo scirocco, cambia direzione. E tutti a commentare: quanto è bello e come bravo nella secondare, così che un temporale per disdetta con furia s'accanì sul poveretto che, non potendo più girare in fretta, si ritrovò dirimpetto da quel tetto. Chi nella vita ha preso la tendenza di comportarsi come una banderuola non dovrà opporre alcuna resistenza che, per cader, basta una volta sola.